Sinceramente ho visto gente che mi è entrata in chat Dicendo che mi sono fatto picchiare per finta per fare hype Io spero che Non so chi lo abbia detto Non so chi abbia Ok Non me ne frega un cazzo di quello che ha detto Non so se è qui in chiamata Non mi interessa minimamente Allora Elia tu devi capire una cosa nella vita Tu hai avuto fortuna che hai beccato una persona contro la violenza Brava e tranquilla Nella vita tu non devi mai tirare troppo la corda Perché la corda ogni tanto si spezza Eh ma che corda sei cazzato fammi capire Devi stare Devi iniziare a capire Ho detto le stesse cose che hai detto tu in live Fammi parlare Devi iniziare a capire che tu nella vita Quando tiri troppo la corda la corda si spezza Al mondo non sono tutti bravi come me Ricordo di questo Ho capito ma che cosa ho fatto Detto questo Chi vuole che Fai a me parlare e me ne devo andare C'ho da fare Detto questo Chi vuole credere a queste cose può crederci A me non me ne frega assolutamente un cazzo Chi vuole credere che mi sia fatto spaccare un labbro Buttare in una piscina E prendere a schiaffi per finta Può crederci Non me ne frega un cazzo Ma infatti l'abbiamo detto Non ci crediamo Ti devi stare zitto e mi devi far parlare Ti devi stare zitto e mi devi far parlare Non voglio più sentire Né un messaggio da parte tua Né un messaggio su questa storia Non voglio più saperne un cazzo Ve lo giuro Scannatemi fra di voi Scannatemi fra di voi Non me ne frega un cazzo Fate il vostro show Qua non si sta scannando nessuno social Qua noi siamo per la verità e per la realtà Ok siccome sei per la verità e per la realtà Allora non mi nominare a cazzo di cane Fate il vostro show Fate il vostro seguito Non mi dovete tirare in mezzo È passato un mese da questa roba Ho perso due riunioni di lavoro Perché ho ricevuto una denuncia d'ufficio da Pescara Che sono dovuto correre col treno A andare in questura Non ne voglio più sapere un cazzo Non vi dovete più permettere A tirarmi in mezzo in questa storia Ma scusa ma questo No no te mo me incazza Allora con tutto che te sei la vittima qui Perché tu sei la vittima Sei stato umiliato Però aspetta Però io non posso far passare sta cosa Che tu devi dire all'altro Non parlare di me Non parlare Quando tu sei social boom Quindi adesso Noi stiamo qua A parlare una cosa Pure abbastanza grave Perché pure col messaggio Che è passato È penoso Perché qua Sta quasi a passare il messaggio Che la gente Ti può mettere le mani addosso E non gli succede nulla Guarda che è molto pericoloso Pure per te Soprattutto posso dire una cosa Eh oh allora Posso dire una cosa Anche tu In live hai detto Terminate cose però Quindi non te ne lavar le mani Perché fino all'altro giorno Hai detto Le stesse cose che ho detto io Non è che io sono stupido Che sono passato Di certe cose Mentirò Diro Che tutto è ripetato Aspetta Elia Anche tu hai detto Io mentirò Dirò che è stato tutto recitato Quindi qua stiamo cercando Di fare una ricostruzione Sto spalleggiando la tua teoria Che cazzo vuoi moda me Non ho capito Però al di là di quello Stiamo cercando Stiamo cercando Di ricostruire tutto Fortunatamente sei intervenuto Anche perché noi non abbiamo creduto A questa balla E almeno Hai detto le cose come stanno Ma non è importante Che nessuno ci creda Come lui ha detto Non ne parlate più Io sono perfettamente d'accordo Perché pure a me Sa un mese Che mi stanno a dire Sti cazzo Ma si ma sei fatto una cosa grave Ma infatti Non è che io sono andato in questura Non è che qualcuno Ti sta affrontando Ma infatti io non è che Mi sono messo a piangere O sono andato in questura E ho detto Ho detto Assallo parlando di me Fate pure Ma tu sei stato il carnefice Che devi piangere Ho detto parlatene Però poi non mi venite a dire a me Ah no Tu ne stai parlando E io mi sto appoggiando A quello che dite voi Se no mettetevi d'accordo Fate una riunione Ma nessuno se ti mette d'accordo Io voglio sapere solamente Come sono date le cose Ma proprio per la verità Ma pure per Fa sì che la cosa Finisca nel miglior dei modi E che passi finalmente Un buon messaggio Non quello che sta passando Perché è un messaggio atroce Quello che sta passando Non mi sembra Visto Visto quello che sta dicendo Social Boom Allora chiedi a Francesco Chiedi a Francesco Se è finita là E lui ti risponderà È finita là Francesco Non è finita Ne hai parlato fino all'altro ieri Ma fai rispondere a Francesco Visto che ce l'abbiamo In chiamata ora Ma non è che decidete voi però Come non è che decidete È una cosa mia e sua Io la sto dicendo La cosa mia e sua Poi del resto Che cazzo me ne frega La vita vostra Fate quello che volete Io dico Della cosa mia e sua È finita là Penso nel senso Come Come L'hai percepita Tu questa cosa Che è successo Non so Mi sa che è uscito Non so se Ercole Tu che stai in chiamata Che vedi Che è uscito Francesco Sì è uscito È uscito È uscito A posto Vabbè Ha detto quello che doveva dire Da quello che ha detto Sembra che sia Tutto quanto vero Vabbè Ci stai a piar per culo Sì Ma io non devo piar per culo Nessuno Io vedi È recitata È tutto finto Ma che mi devo dire Vabbè dai però Qua veramente Stiamo alle comiche finali Le goling Le goling finali Esatto Vabbè Ci siamo perduti Noi Noi